Dentro il mio cuore, l'incubo e l'inferno, lì la breve gioia e la speranza. Dentro il mio cuore allucinato, insetto della notte, l'ebbrezza dell'istante, la rivelazione e la purezza, la sconfitta nell'interno più rosso di me stesso, lo stupore e l'entusiasmo nel mio silenzioso cuore. Nell'oscura chiarità, nella vertigine, tutto il mio terrore, tutta la mia pena, tutto il disprezzo integro e l'amore, la sbronza e la follia. Nessuna fede nel mio cuore in ansia. Hai il mio delirante cuore. Hai il mio cuore senza requie.